Su di te, metti questi addominali sotto controllo, facciamo l'esibizione Metti la musica, metti la musica, io salgo lì, faccio un addominaletto, tu No, mettiamo una foto di tecchile che vuoi, e ne vittono di più Soscia, soscia, ruta, soscia, ruta, soscia, ruta, sascia, ruta, s oscia, ruta, sascia, ruta, sascia, ruta, sascia, ruta Grande sorella ti prego closer, viene Attenzione! Guarda, sorella, ti prego, mettimi Miley Cyrus. Parlate al microfono, vero? Sto scoppiando, prego. Anche sto scoppiando, Gianni, infatti mi sto muovendo proprio perché... Dai, mi sembra che hai 18 anni così, fammi rivivere vecchi momenti. E' buono il vino alla pesca! Bellini! Dai, butta giù! Bellini e Rossini! A me piace il Bellini! Guarda che difficile, eh? Guarda, la Bellina! E' l'altro mio pezzo! Oceggiare l'Azzurro! Oceggiare l'Azzurro! Hai visto che è una bovitata! Come l'ha visto? La bovitata! Oceggiare l'Azzurro! Nooo! Mi avete fatto bella figlia! Il Bellini! Ehi! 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 Ehi!